La persona triste te una faccia appesa, la persona stupida te una faccia fessa, lo iettatore, te una faccia peste, il poveriello te una faccia una miseria, oppure chi ha sensi di colpa te una faccia tagliata. E beh, la faccia esprime tutte le sensazioni interiori, nella faccia si leggono tutti gli stupori, le paure, il colore della faccia parla in lingua napoletana, ne faccia gialluta è sinonimo di persona cattiva ed è l'epiteto che si rivolgeva a San Gennaro quando tardava il miracolo, no? Faccia gialla, oppure chi le si è fatto lustrus in faccia per timidezza. I colori della buona salute sono il bianco e il rosso. Stai anche il rosso la salute, bellissimo. Oppure te ne una faccia verde. La faccia verde è la faccia di malignità, di cattiveria. Sta nera arraggiata, quindi c'ha la faccia nera da raggia. Oppure te ne una faccia viola frid. Quindi pure i colori in faccia parlano. La persona indiscreta te ne una faccia di corna, quando invece è veramente troppo sfrontata, te ne una faccia di corna vecchie, ecco. Lo spudorato, il presuntuoso, te ne una faccia tosta, insomma, però a volte la faccia tosta serve. C'è un detto napoletano che dice faccia tosta campagna, faccia moscia muretto, cioè a volte l'eccessiva timidezza limita nell'azione. Chi disapprova sempre tutto, fa sempre la faccia storta, sciupa la faccia toia, e quando si fa qualcosa a dispetto di qualcun altro, a faccia mia, quando qualcuno resta sorpreso dice a faccia mia, ne faccia cazzo, ma che vuoi? Il napoletano per esprimere sottomissione dice a faccia mia sotto i piedi vostri, e poi Troisi nel famoso film Non ci resta che piangere, nella famosa lettera al Savonarola insieme al Benigni scrive e ci potete pure camminare sopra, che è il massimo della sottomissione. A volte però attenzione che la faccia a volte inganna. C'è un detto napoletano che dice faccia miccia e culo nutriccia. Sì, la faccia miccia, la faccia mite, la faccia buona, a volte però poi ti sorprendono queste persone, quindi sotto nascondono un culo da nutrice, insomma metaforicamente un altro tipo di persona, potremmo dire acqua cheta, fa pantane e feta. In faccia, quando uno non guarda in faccia a nessuno, decide di proprio e va sempre per la sua strada. Una persona brutta, ma no, chi le pare che ha pigliato un tram in faccia, perché c'ha la faccia veramente brutta e schiacciata. E quando qualcuno vuole prendersi il gioco degli altri, a volte gli ride in faccia. Quando qualcuno vi ride in faccia, c'ha geruto in faccia, il napoletano di solito risponde in maniera abbastanza volgare. Ah sì, allora ride in faccia sta vrachetta. Ecco, però ancora peggio talvolta è ride in faccia o cazzo. E beh, quando ce vo'.